quando tornai al mio paese nel sud, dove ogni cosa, ogni attimo del passato somiglia a quei terribili polsi dei morti che ogni volta rispuntano dalle zolle e stancano le pale, eternamente implacati. Compresi allora perché ti dovevo perdere. Qui s'era fatto il mio volto, lontano da te e il tuo, in altri paesi a cui non posso pensare. Quando tornai al mio paese nel sud, io mi sentivo morire. Una funesta mano, con languore dei tetti, visita i forni spenti, le stalle in cui si desta una lanterna o voce impolverata come un astro prossimo a morire. Sode un canto dai campi di tabacco. Sulle soglie, in ascolto, le antiche donne sedute, o macchie che la luna ripercuote nell'aria, socchiudono pupille d'una astratta durezza, dai palmi delle mani aperte pietre sui grembi. Tutto ciò che ti dono non ti interessa. Guardi le grandi siepi gialle e il ponticello senz'acqua o la grottesca ira del pungitopo e pensi a un cielo più alto e non quello su cui corrono pattinando i miei occhi. O le gare fra case ed erba e i gialli e i rossi dei suoi fiori. Un contadino catafratto spruzza d'azzurro le sue viti, se ne tinge il vento, capelli e dita per gioco. Ma non è bello! E dunque! Noi viviamo assieme da tanti anni e non posso sapere cos'è che ti rattrista, che respingi ogni cosa, se è l'orgoglio o i belletti del piacere o se il dispetto di non essere eterno. Voli basso sulla pianura, amore, il cielo poco ti solleva, come sei verde e nera la bocca rossa di rosolaccio. Vola così e così e ti incurvi bianca fra le vigne e a me torni più viola, mia, di colore e tutto, agave mia, che ha imparato a cantare dal gorgoglio dei pali del telegrafo un canto nero che va giù e si interra. Cresce l'erba e la capra legata al fico. Alle radici dei gesti, dove amare significa imbeccare risposte a un passero giallo. Chi ti cercò con l'anima non ti trovò che con gli occhi. La laguna interiore insappiata, in accuse, proposizioni, vertigini, soavi sassi. Aveva sogni circondati di vuoto, manifesti gialli sui quali si leggeva comodamente che tutto avrebbe potuto ricominciare da capo
Gli occhi d'oro del sole sequestravano nell'aria un colore di punti levatoi. Persuadeva i tuoi segni di mercurio, l'incerta ubiquità del pube a filo dell'acqua. Conosco appena le mani, le scarpe che metto ai piedi. Conosco il giorno e la notte, e i terrori del vento. Ma gli anni, dove sono gli anni? E tutti i libri che ho letto. I volti amati si sfrondano delle loro vicende, non restano che i nomi. Tutto nella memoria cade a pezzi, sprofonda senza rumore nelle botole dei morti. Ah, dove sono? Le acute presenze del passato, le sue calde forme, la cera su cui incidevano i miei sentimenti. Dove si nasconde il senso delle cose che ho vissuto? E i brividi lucenti, e i cieli d'avventura. In una stanza in fondo, la memoria, lasciata ai suoi più torbidi solitari, di te, non si informava. Fine d'un grande giorno. Giorno da meditare davanti a una finestra, col silenzio alle spalle. Come una mezzaluna nel sole di maggio, la tazza di caffè, le parole perdute. Vivo ormai nelle cose che i miei occhi guardano. Divento ulivo e ruota d'un lento carro, siepe di fichi d'India, terra amara dove cresce il tabacco. Ma tu, mortale e torbida, così mia, così sola, dici che non è vero, che non è tutto. Triste invidia di vivere. In tutta questa pianura non c'è un ramo su cui tu voglia posarti.